qualunque ora vi capitasse di svegliarvi, una porta sbatteva. Passavano da una stanza all'altra, mano nella mano, sollevando qui, aprendo là, controllando, una coppia fantasma. L'avevamo lasciato qui, diceva lei, e lui aggiungeva: Oh, ma anche qui. E di sopra, mormorava lei. E in giardino, sussurrava lui. Piano, dicevano, o li sveglieremo. Ma no, non ci svegliavate. Oh no, lo stanno cercando. Scostano la tenda, si poteva dire, e così continuare a leggere per una pagina o due. Adesso l'hanno trovato, si poteva esserne certi, fermando la matita al margine. E poi, stanchi di leggere, ci si poteva alzare e andare a cercare a propria volta la casa perfettamente vuota, le porte lasciate aperte. Chi sia di sopra, allora? C'erano mele in solaio. E così, giù di nuovo. Il giardino immobile, come sempre, solo il libro era scivolato nell'erba, ma l'avevano trovato in salotto. Mai però che si riuscisse a vederli. I vetri della finestra riflettevano mele, riflettevano rose. Le foglie erano tutte verdi sul vetro. Se loro passavano in salotto, la mela si limitava a offrire il suo lato giallo. Tuttavia, un momento dopo, se la porta veniva aperta, disteso per terra, appeso alle pareti, pendente dal soffitto. Che cosa? Di nuovo a mani vuote. L'ombra di un turdo attraversava il tappeto. Dai più profondi pozzi di silenzio, il piccione di bosco traeva le bolle del suo gorgoglio. Al sicuro, al sicuro, al sicuro, batteva quieto il polso della casa. Il tesoro sepolto, la stanza. Il polso si fermò di colpo. Oh, era quello il tesoro sepolto. Un attimo dopo la luce era svanita. Fuori in giardino allora. Ma gli alberi tessevano oscurità attorno a un peregrino raggio di sole. Così bello, così raro, sprofondato al fresco, sotto la superficie, il raggio che cercavo splendeva sempre dietro il vetro. Il vetro era la morte. La morte era tra noi. Giungendo alla donna per prima, centinaia di anni fa, lasciando la casa, serrando tutte le finestre. Le stanze furono oscurate. Lui se ne andò, la lasciò, andò al nord, andò all'est, vide le stelle capovolte nel cielo meridionale. Cercò la casa, la trovò abbandonata sotto le down. Al sicuro, al sicuro, al sicuro, batteva lieto il polso della casa. Il tesoro è vostro. Il vento ruggisce lungo il viale. Gli alberi si piegano ondeggiando da una parte e dall'altra. Raggi di luna irrompono selvaggi, spandendosi nella pioggia. Ma il raggio della lampada cade dritto dalla finestra. La candela arde rigida e immobile. Vagando per la casa, aprendo le finestre, sussurrando per non svegliarci. La coppia fantasma cerca la propria gioia. Dormivamo qui, dice lei, e lui aggiunge infiniti baci, svegliandoci la mattina, marcendo tra gli alberi, di sopra, in giardino, quando veniva l'estate, d'inverno con la neve. Laggiù, in lontananza, le porte vanno chiudendosi con morbidi tonfi che ricordano le pulsazioni di un cuore. Adesso si fanno più vicini, si fermano sulla soglia. Il vento cade, la pioggia fa scivolare argento lungo i vetri. I nostri occhi si oscurano. Non udiamo alcun passo accanto a noi. Non vediamo alcuna signora allargare il proprio spettrale mantello. Le mani di lui schermano la lanterna. Guarda, bisbiglia, sprofondati nel sonno. Amore sulle loro labbra. Chinandosi, la lampada argentata sospesa su di noi, guardano a lungo e attentamente. A lungo indugiano. Il vento soffia dritto. La fiamma si piega lievemente. Selvaggi raggi di luce lunare si allungano sul pavimento e sulla parete e, incrociandoli, chiazzano i loro visi chinati, i loro visi pensosi.
i loro visi che scrutano i dormienti e ne cercano la gioia nascosta. Al sicuro, al sicuro, al sicuro, batte fiero il cuore della casa. Lunghi anni, sospira lui, mi ha ritrovato. Qui, mormora lei, nel sonno, nel giardino, leggendo, ridendo, facendo rotolare le mele in solaio. Avevamo lasciato il nostro tesoro. Mentre si chinano, la loro lampada mi fa sollevare le palpebre. Al sicuro, al sicuro, al sicuro, batte follemente il polso della casa. E svegliandomi esclamo: Oh, è questo il vostro tesoro sepolto? La luce nel cuore.